Oh mannaggia, tagli i capelli a barba e 15 euro, quante cose vi dovrei dire, quante cose? Che succede? Lo so, io sono consapevole, sto facendo pochi video, ma poi capirete il motivo per cui sto facendo pochi video, anche perché questo mondo dietro cambierà grazie a una collaborazione con amici che poi vi dirò chi sono. Però, senza fare nessun pippotto, il video di oggi è su Daniele De Martino, ciao fragola. So se mi spiego, non c'è bisogno di dire altro, potrei anche finire qui il video. Daniele De Martino, ciao fragola, grazie per la visualizzazione e me ne va. Invece no, reagiamo al video, anche se nell'ultimo periodo i numeri 12 sono la cosa meno trash che ho visto. Se tu solo conoscessi il potere del lato oscuro. Va sudando a ravventatore, su Ritano e Ritano. Mi hanno girato con un occhio a ravventare 10 questa canzone. Sento il mio cuore che non capisce niente. E pensa che senti più caldo, perché stai sudatissimo. Si fa uno stornuto per uno tsunami, capi come? Se ti penso nuda, io già sudo di sballo. Se ti va e saluta pure io, non sudo di sballo, ma c'è il suzzumma rosa, ah. Con quei baci nenti scendi e non ti fermi. Che significa con quei baci nenti scendi e non ti fermi? Simuliamo. Ah, capi? Attaccio porcarino. Resti fissa solo a guardarmi. Come fa a darti baci, poi scendi e ti continui a guardare? Non solo bloccano l'occhio a un certo punto, blocco sciaffati l'occhio. Bocco un uccia guanero, qua sono un ucria duro. Al di là del fatto che le stai dando della pedofila, però questa canzone non vi sembra troppo uguale a È una settimana che non mangi perché Stai incazzata a tenere niente che vuoi sapere Ma sta morindo alla stanza, noi tutta a nur Io penso che a mettere una propria, che è la seconda volta che sta a nur E lui sta sudato, perciò sei sfugliata. Maronna, mi sono un incendio della matematica. Stai sudata nel tuo corpo, chi ne piacere? Ah, zis. Non ci credevi a che, ah non ci credeva che lei stava facendo Io ti faccio male Vi faccio vedere proprio i canguri a motore Quelli là proprio fanno Tanto so sicuro che rimane chiama ancora E invece vedi, io ti faccio male e so sicuro che rimane chiama ambulanza Perché non ti vuoi proprio i maldirini Come soprannome, fragola del cuore Fragola del cuore E tu come lo chiam? Banana 33 Facciamolo dai Facciatelo dai Facciatelo dai Lasciami i segnali russetto e se chiamo anguola È dedicata a No Pullman sta canzone Lasciamu i segnali e passiamo anguola Il magato piaceva che è più forte Non guarda all'orario se è mezzanotte Ma è matematico, come fa a non guarda all'orario se è mezzanotte? Io non so che è mezzanotte se non guarda all'orario Cacchil ti chiamma a me non me non importa Cacchil ti chiamma a me non me non importa Cacchil ti chiamma a me non me non importa Cacchil ti chiamma a me non me non importa Cacchil ti chiamma a me non importa Quindi lei è fidanzata con una donna Si ha così fu E si intriga ancora di più la situazione Signorina mi devi dire qualcosa che devo sapere Sono anche io lesbico Dimmi che ti piaccio quando ti riguardo Solo col pensiero lo so ti incanto Ma questa è presunzione, sa da dire C'è una bomba atomica nel tuo letto Come disse Kim Jong-un Che faccia da donna di sesso perfetto Sembrano i titoli degli annunci di AliExpress Faccia da donna sesso perfetto Pura si sta insieme a nada si sa Si sta ma fuori non c'ha ma guarda È lucente euro luminoso questa ragazza Che fai ti do 250 mi dai 100? Che stai facendo non ci puo parlà Siente non c'ho raccontata Tu sei stata tutta l'ora con me in dolietta Perchè marito ti puo chiappare un dolce rienta Che ha fatto amore tutta la notte Allora se tu hai fatto amore tutta la notte con me Alla quaresima 40 giorni ci metto Nel deserto sfondo tutto Numerato faccia quando siamo arrivata Oh padre io via marino Stai chi ne fosse Forse perché mi hai sempre desiderato Beh il Daniele De Martino ruba cuori Che ha giacchette di Freddy Mercury ha ragione Stai sdraiata a letto a fumare a pensare Signorina se lo vuole lo posso sostituire Se è stato uno sbaglio a doverci incontrare Se è stato uno sbaglio a doverci incontrare Non si dice A esserci incontrati Mi sono motti tre cani in testa Non mi ricordo più Magari potevate pure evitare di trombare E si apparava tutto Comunque a signorina voglio fare complimenti per il comorelle doppio airbag Senza stare qui a parlare I do faccio male Vabbè queste minacce ancora sono poco eleganti Daniele lo so che tu fai innamorare chiunque Eviti gli specchi a paura che poi ti ha passato il duetto a fuga la lingua Però mi sembra cessa Tanto sono sicuro Cari ma non ti ammangolo Se io tu essa non è una donna È un call center Come soprannome Fragola del cuore Ma fragola del cuore è brutto Ma poi come soprannome Che cazzo di soprannome è? Puoi mai chiamare uno e fai pronto? Fragola del cuore Sei un fruttaio o love? Facciamolo dai Facciamolo dai Te scudate sia maglietta che fisica Due cose le lasciate in da stanza Comunque se ci mettiamo due occhi sulla pancia di De Martino È un signore così Comunque lei gli ha scritto È stato bello ti va di ripeterlo domani Ma senza punto interrogativo Allora capito livello Ma questo è suroro e accumo Perché non si capisce più Quando sur e quando lava O forse è un sistema di autoerrigazione giornaliera È un sciore questo ragazzo Oddio quante cose avrebbe potuto dire lei con questo labiale Tipo Cazzuto Cassetto Cassano Assunta Diego sei numero uno Sei molto più bello di lui Grazie tesoro Spontanea lei Non le so fare le sue facce Ci provo ma guardate Io sono sempre felice e sconvolto Quando ascono le canzoni di De Martino Ma vi giuro che nell'ultimo periodo Sul serio le cose più trash Non sono più i cantanti numerodici Io avevo paura che stavo cominciando a fare cose trash Invece no C'è di peggio Hihi Comunque nell'ultimo periodo Sto lavorando tanto per un'area di novità Perché si deve fare area di novità Voglio fare sempre le stesse cose Uno si stagna Quindi sono sicuro Che non appena metterò in piedi questa collaborazione Con questi amici E riuscirò a fare questo studio nuovo Poi tra l'altro molti di voi possono pure dire Ma tu molli fa Già lo vuoi cambiare Sì Perché si può fare sempre meglio nella vita Ricordate Proverò a portarvi quanti più contenuti possibili Devo dare solamente una guada Cambieranno un sacco di cose nell'ultimo periodo Ve lo dico Ve lo dico Ora mi devo andare Non posso restare molto Perché sennò Daniele Martini si arrabbia Non so fare le facce sole Taggate i vostri Lascia un mi piace Tagga i tuoi amici Che sono delle fragole Del cuore Io me ne vado Ci vediamo la prossima volta Seguimi su Instagram Ciacciola YouTube Ti amo e ti vedo Ciao fragole Ciao a tutti